I Blur non hanno deluso le aspettative dei 35.000 fan arrivati a Lucca per l'unica tappa italiana della band Britpop. Quasi due ore di concerto per un vero e proprio viaggio nel tempo, dai più grandi successi della carriera alle ultimissime hit, contenute nell'album The Ballad of Darren, uscito appena il giorno prima. Una festa sotto gli spalti delle mura, dove si è dato appuntamento un pubblico di quarantenni entusiasti di ripercorrere la colonna sonora della propria gioventù. Nessuna eco nostalgica però, anzi pura adrenalina ed energia, perché i testi del gruppo parlano ancora al cuore di una generazione. Buonasera, grida Damon Albarn quando sale sul palco con il resto del gruppo. St. Charles Square dà il via alla scaletta che scorre indietro fino agli anni 90 e a Villa Rosie, qualche problema tecnico che l'abile frontman trasforma in occasione per improvvisare al piano e sorprendere la folla. Poi l'attesa Coffee and TV, a seguire Country House, Park Life e Song 2. L'istrionico Albarn manda i fan in visibilio cantando in mezzo al pubblico End of a Century e pezzo dopo pezzo conduce verso il gran finale dello show scandito dalle note immancabili di Tenda e The Universe.